Ciao a tutti ragazzi e benvenuti a un nuovo episodio di Minecraft Survival Allora, oggi volevo dare un attimo un'occhiata insieme a voi il nether Non ho ancora controllato se si sono riappacificati gli zombie pigman E sinceramente non so neanche se portarmi uno dei due lupi L'altro lupo è qua però, prima si era un attimo buggato e non lo riuscivo a fare entrare Se magari entri, please, please, why? Fallo Vai Ora mi arriva un creeper in faccia Ovviamente mi dimentico di cambiare difficoltà Vai, entra, mamma mia Ok, andiamo a vedere il nether Ok ragazzi, eccoci qui nel nether Speriamo che gli zombie pigman non tentino di stuprarci Anzi, mi sta finendo la spada Forse è meglio prevenire e metterci quella di ferro Speriamo che non ci attacchino E come non detto, come non detto Mi tocca ammazzarli Mori Yeah Oh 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 Fuck, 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 fuck Mori, morisci Ok, lì ce n'è uno Speriamo non mi attacchi Mi serve un pollo Di quelli che ho preso ieri E mi voglio dirigere lì a casetta mia Lui mi segue Oh, qui roba vecchia Critico, critico Nooo Ok, eccoci qua Non sono riuscito a fare in tempo A premere il tasto record Ok Mi devo sbrigare Fare una workbench E fare una porta Vaffanbrodo Porca puttana Ho perso in nuovo Tutta l'esperienza che avevo Dai, dai Veloce, veloce, veloce Che ora mi vengono a stuprare Ok Come here zombie pigman Come here Mi domando se ci siano gas Non so perché Non mi funziona l'audio Ah, questo sembra pacifico Molto bene E se è pacifico Non vedo nessun motivo Per cui dovrei picchiarlo Oddio Avete visto che Quello zombie pigman là È desponato Certe cose Oppure è cascato nella lava No, non c'è Ah, eccolo forse Va bene Ma ora Non ci interessiamo a questo Vorrei gosteggiare Un attimo Questo piccolo mare lava Perché non mi Non mi prende questo piccone Allora Piccone Ho ritrovato anche Un sacco di roba vecchia Di una scorsa volta Niente Non me la prende Spada in mano Speriamo di Non incontrare Nessun Gust Perché Mi manca Un solo filo Per fare l'arco E non credo neanche Di avere troppe frecce Ok Qui sembra Un attimo Un posto Pericoloso Mi mangio Un pollo Ah Perché non siamo Un po' alti Mi piace troppo Spingere giù Gli zombie pigman Oddio Mi ha quasi fatto Prendere un colpo Qui io quasi quasi Me lo farei tutto Di Cobblestone Vorrei capire Perché non funziona L'audio Vabbè Non fa niente Forse è questione Del microfono No Delle cuffie Scusate Allora Non perdiamoci Incazzate E continuiamo Vorrei proprio vedere Se riesco a trovare Una fortezza Del nether Zombie pigman Ti spingerò Di sotto Sì Vai Muori Cubi di magma Li devo ammazzare Uff Quanto ci ho rischiato Ah Guarda Non crepa Quanto mi dispiace Oh Li devo ammazzare Non desponate Per favore Molta attenzione Pre Ricordate di tenere Premuto maiuscolo Perché poi sono Cazzo Detto proprio Alla teratera Dai Dai Più veloce Ed eccoci qua Oh No Sta qua sotto E mo Gli altri Eh Lag Perché si degenera Il mondo No Ma sei impezzente Vediamo se riesco A fare una piattaforma Per farlo risalire Dai Sali Che aspetti Oddio ragazzi Eccolo Eccolo Ce l'ho fatta Mamma mia Come salta Però eh Ok Ok Ora Rie Rieccoli Più piccoli Oh Mo Sono terribili Man mano E diventano Sempre più piccoli Devo fare attenzione A non cadere Andando verso lì indietro Mamma mia Quanto sono fastidiosi Mi sta pure a rovinare la spada Questi pezzentini Oh Si Yeah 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 Un magma cream Oh L'ho va buggata Non importa Funghi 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 Che ne ho pochi A casa E Pff Allora Devo fare attenzione Mi devo ricordare Che sono salito da lì Un po' di glowstone Mi servirebbe Devo andare a prenderla Uff Speriamo che non arrivi No ghast Ho la visuale Anormale Di fob No di fob Di lontananza Dai Qui c'è una buona Quantità Di glowstone Potrei anche pensare A farmi i primi macchinari A caso Bene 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 Questa può anche bastare E va bene 63 Basta Avanza Bene Ci ho ripensato Sul fatto di migrare Alla fine Boh Non mi ispira Più di tanto Ok Ora io devo Fare una piccola Scala a chiocciola O almeno Abbozzarla Ora volete vedere Arrivo in superficie E colpisco per sbaglio Col picconello Zombie pigman E' un classico Classic No Ho avuto fortuna Quasi quasi un paio Cioè Mi è venuta un'idea Per farmare Pepite d'oro Così magari Mi posso fare anche Le mele d'oro Quelle basiche Allora Dovrei fare una piattaforma Piattaforma Alta almeno Tre blocchi Poi da questa piattaforma Dovrei Stare lì E Dovrei stare lì sopra E colpire magari Uno zombie pigman Sembrava che mi stesse Per attaccare Invece no E da lì Magari cercarla di fare Anche vicino al portale Così in caso di emergenza Posso scappare Prima Bene Qui intanto Si è radunata Una bella festicciola Ti spingo Muori E quasi quasi Mi prendo un po' di lava Bene L'ultima cosa Che mi servirebbe Un po' di slow sand Un pochino Sapete che la slow sand Messa sopra il ghiaccio Rallenta ancora di più Ah ecco A parte Già l'avevo fatta Non mi ricordo Non mi ricordavo Bene Ora però Devo cercare Di colpire Di colpirli Attirarli L'ho colpito? Non mi interessa? No Perfetto Uh quanto è pericoloso Chi mi conviene colpire Uno di questi Questo se si avvicina è più Eh no Porca puttana Dai avvicinati Sì Mori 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 Ok Questa è morta Headshot Headshot Mori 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 Perché non muori? Ah colpito Oh cribbio Oh ci sono vicinissimi C'era Oh una spada d'oro Culo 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 Però Me ne vado Me ne vado Me ne vado Me ne vado Via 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 Corri Corri Non mi inseguono Bene dopo Dopo questo piccolo Dopo quest'altra epica battaglia Contro i zombie pigman Direi Che possiamo anche chiudere Quindi Per oggi Da clava 1 È tutto Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti